Buongiorno di Antonia Pozzi, Stelle Cadenti. Quante! Così da pensare che il vento, l'immenso fanciullo supino, le scagli per gioco oltre il ciglio della sua culla affondata di là dai monti nelle invisibili valli. Quante! Così da pensare ad un improvviso migrare di luminose rondini in fuga davanti al volo lentissimo della luna. Prodigiose stelle, zampilli di aeree fontane, piume scosse da un'ala di fiamma sui monti, fiori di mandorlo colti negli orti infiniti che la notte risfoglia, gioia effusa la soglia degli alti spazi per celesti sbonsali. Ombre di faci ed echi, di canti astrali sulla pena degli uomini.